vogliamo presentarci davanti al Signore. Sull'altare mettiamo la nostra vita, le nostre azioni, sotto lo sguardo di Giuseppe, l'umile, il servo, l'obbediente, l'accogliente, l'amato, il lavoratore, il creativo. È così che lo definisce Papa Francesco nella sua Patris et Cordis. E noi sotto lo sguardo di Giuseppe vogliamo mettere proprio la nostra vita e le nostre azioni, le virtù che lui ci insegna nella semplicità e nella vita comune e l'incapacità che spesso abbiamo nel poterle attualizzare e vivere. Per questo vogliamo chiedere al Signore la sua misericordia. Oggi San Giuseppe, il 19 marzo, si celebra una festa però in tono un po' minore per via del Covid-19, ma ugualmente importante da un punto di vista religioso. Sì, addirittura io direi ancora più importante, visto che Papa Francesco l'8 dicembre ha indetto un anno giubilare dedicato a San Giuseppe. Questo ci fa capire la forza e l'importanza che ha questa figura nella Chiesa universale e in questo caso anche in tutte le nostre famiglie, in ciascuno di noi, specialmente in questi momenti particolari, per dire a San Giuseppe sotto la sua protezione, aiutarci e poter uscire da questa pandemia che ogni giorno stiamo vivendo. Durante la settimana avete svolto tante manifestazioni per arrivare oggi alla giornata clou. Qual è il programma, cosa avete fatto e quali saranno gli eventi di oggi? Sì, non potendo tra le altre cose, dicevamo, fare delle manifestazioni esterne, abbiamo prediletto soprattutto un percorso spirituale interiore. Aiutate dalla lettera del Papa Francesco, Patris Cordis, che è proprio questa apertura a tutte quelle che sono le virtù di San Giuseppe, abbiamo invitato le diverse comunità della nostra città a venire a fare il pellegrinaggio, a celebrare proprio dentro la chiesa di San Giuseppe e a poter condividere con noi questo cammino. Sono arrivati alla cattedrale, sono arrivati i fedeli di San Vito e abbiamo ricordato, ancora questo è stato un altro aspetto bello, la figura di di Rosario Livatino, proprio perché questa era la chiesa che il giudice la mattina frequentava prima di andare al tribunale e quindi in questo percorso di beatificazione abbiamo voluto fare in modo che questa figura potesse dirci qualcosa insieme a quella di San Giuseppe. Ieri è stata una bella giornata perché tutti i sacerdoti e le comunità del centro storico sono scesi e insieme abbiamo vissuto la messa con l'indulgenza plenaria e oggi in modo particolare manca la minestra, ma è una giornata in cui la gente in pellegrinaggio viene a visitare San Giuseppe e stasera ci sarà la messa con il vescovo Monsignor Damiano. Una festa che quest'anno è priva dei riti tradizionali, ricordiamo le tavolate di San Giuseppe, ricordiamo quello che solitamente a mezzogiorno si faceva in collaborazione con l'Istituto Gallo di preparare le minestre di San Giuseppe, eventi che mancano. Sì, sicuramente mancano e c'è questo aspetto tradizionale, questo aspetto di aggregazione. E ricordiamo ancora i tanti momenti vissuti anche con i gruppi folcloristici e quella della minestra era questa condivisione di fraternità. Però li portiamo sicuramente nel nostro cuore perché San Giuseppe comunque ci insegna ad avere questo spirito di fratelli, come ci ricorda Papa Francesco, ma anche a pensare alla provvidenza ai poveri perché le tavolate e la figura di San Giuseppe ci ricordano di guardare a coloro che hanno bisogno. E la festa di papà, del papà, San Giuseppe è anche considerato un papà. Come no, è il padre di tutta la Chiesa universale ed è per questo che sotto la sua protezione domenica scorsa abbiamo messo tutti i papà non solo della nostra comunità ma anche di tutta la nostra città perché veramente possono essere luce, guida, esempio per i loro figli sotto lo sguardo e la protezione di Giuseppe. Allora tanti auguri a tutti Giuseppe. Auguri a Giuseppe e auguri a tutti i papà. La confraternita di San Giuseppe innanzitutto nasce nel 1622, quest'anno compie proprio 399 anni. Il compito principale della confraternita di San Giuseppe è quello di mantenere vivo
il culto a San Giuseppe nella nostra città, e ci è riuscita per ben 399 anni. Il prossimo anno compieremo il nostro quarto centenario. Oltre comunque a mantenere vivo il culto, collaboriamo con il parroco a realizzare festeggiamenti di San Giuseppe che, ahimè, quest'anno, a causa delle restrizioni dovute al Covid, hanno sicuramente subito delle limitazioni. Oltre a ciò cerchiamo anche di mantenere uno dei principali aspetti della confraternita, quello di fare del bene, aiutare gli altri nei bisogni. Ecco, San Giuseppe per eccellenza è il padre della provvidenza.